È stato 46 volte dicembre, le labbra seccate dal vento gelato, le strade buie di periferia, a volte un lampione ad intermittente luce e un lungomare scrostato. Mio padre dentro il suo passo scalto, a tenderci per mano, racconti di infanzia mancata, la sua, e le assenze, e un Natale silenzioso, e la neve a coprire il dopoguerra e le ferite. Ricordo le mani grosse di mia nonna che metteva ad essiccare sotto il sole d'agosto pomodori e lacrime. Camminavamo svelte e zitte sotto quel cielo brillante e saremmo rimaste lì, coi ricordi salati di mare e un padre sempre in partenza. Era ancora una volta dicembre e la speranza sarebbe esplosa come una bomba, non a ricordarci il conflitto, ma a farci stare strette dentro al boato del futuro. Con dedica all'amico Milo De Angelis. Ora siamo la parola, il movimento, la risacca e la chioma degli alberi. Stanza, angolo di strada, la notte, parole sottovoce, sgretolarsi d'ansia, l'ansia, il pegno, la promessa, l'insieme astratto, la conica sintonia, l'incipit, l'escipit, ombre allungate sul greto del canale ormai asciutto, le bocche, la brocca, siamo il vino versato, rosso vermiglio, schegge incandescenti, i battiti, il fremito, e poi il canone, in verso, folata di vento, siamo la mancanza congiunta e la notte ancora. Come un panno steso al vento ero, sdrucita e opaca perché tornasti, un plumbeo mattino di fine estate, quello in cui muta l'aria e volge ad autunno. Senza incertezza soffiavi su me, forte, forte, che mi lasciasti i segni ed uno strappo sul lembo della gonna. Con l'odore tuo dentro a camminare sul bordo del marciapiede, veniva giù il cielo e poi fu vento ancora. Da quel fazzoletto color vermiglio si accese. Niente fu più uguale. Fui donna tutta un tratto ad attraversare la vita senza te, ma con l'ombra tua a seguirmi i giorni e piove.